Vento marzolino e tramontano, impetuoso, che regala alla città un soffitto alto, puro, celeste, che fa vivi gli spigoli dei grattacieli e rende veloce il mio andare. Avevo dimenticato come eri forte quando spianavi il mare e a me ragazza rubavi le onde. Mia madre diceva non sento più la risacca, copriti, che c'è la tramontana. Sei tornato in questa luce, a torcere gli zampilli delle fontane. Sei tornato a farmi ridere una risata cristallina, a darmi i brividi di una freschezza nuova.